Non c'è pace per le riforme targate Crocetta. Ancora una volta il governo è stato battuto in commissione all'Ars sull'acqua pubblica. Dopo l'emendamento Calleri, anche il nuovo tentativo di riscrivere la riforma dell'acqua è stato bocciato. Altro passo avanti dunque verso la ripubblicizzazione. La quarta commissione legislativa dell'Assemblea regionale Ambiente e Territorio ha bocciato all'unanimità l'emendamento di riscrittura integrale del testo di legge sull'acqua presentato all'assessore all'energia e servizi di pubblica utilità. In commissione è arrivata una stroncatura netta all'ipotesi di stravolgere il DDL di fronte al quale il governo dovrebbe riflettere, una bocciatura che suona come un fuoco amico, visto che la proposta fatta da un assessore indicato dal PD viene bocciata anche da parlamentari dello stesso partito, per i quali non si possono fare passi indietro. Il processo di ripubblicizzazione dell'acqua, dicono, deve essere completato. Il governo, aggiungono i deputati regionali, prenda atto dell'orientamento sempre più fermo da parte del Parlamento ed eviti altri tentativi di depotenziare una riforma attesa dai cittadini e dal popolo referendario. Intanto, alla luce del voto in commissione, l'assessore contraffatto si è impegnata a sospendere commissariamenti nei comuni che non hanno riconsegnato gli impianti, mentre il deputato del PD Giovanni Panepinto dichiara di voler andare avanti nella battaglia per consentire ai comuni che lo possono fare di gestire l'acqua e consentire a quelli che non possono farlo di contenere costi. Ciò che serve, aggiunge Panepinto, è impedire qualunque ingerenza delle lobby dell'acqua e garantire un dibattito libero e sereno. E proprio sul fronte dell'acqua pubblica sabato scorso si è svolta una manifestazione organizzata dal Comitato Intercomunale per la gestione pubblica dell'acqua per chiedere la risoluzione del contratto che affida alla società Girgenti Acqua SpA la gestione del servizio idrico. Manifestazione alla quale hanno aderito tra gli altri numerosi deputati regionali del Movimento 5 Stelle, i quali cominciano a pacare i toni nel confronto con il PD, tenuto conto, dice il presidente della commissione Trezzino, che l'intento di entrambi gli schieramenti è approvare la legge.